Credo che ci siano delle ragioni profonde, venivano illustrate anche in un modo dettagliato, che spinge le confederazioni nazionali, che spinge CGIL, CISL e UIL a manifestare il 9 di febbraio, perché di fondo c'è una idea ed una visione diversa del Paese. Le organizzazioni sindacali con la loro piattaforma, che è stata motivo di discussione tra gruppi dirigenti, nei luoghi di lavoro, pone al centro un'idea di Paese che è alternativa a ciò che immagina questo governo, e la pone in una logica non di contrasto, ma la pone in una logica di prospettiva. Immaginiamo, e le confederazioni immaginano che un Paese può diventare opportunità e può garantire futuro se al centro c'è il lavoro, e questa manovra che ha fatto il governo fa poco sul lavoro, soprattutto sul Mezzogiorno, che resta una pagina bianca, perché ciò che di buono si era fatto e si era provato a costruire con i governi precedenti in questa manovra scompare del tutto. Scompaiono gli investimenti sulle tecnologie, scompaiono gli investimenti sull'industria 4.0, scompaiono gli investimenti sulle infrastrutture, che sono gli assi portanti per essere competitivi in una idea di visione europea. Noi abbiamo la necessità di attrarre investimenti, soprattutto abbiamo una necessità profonda di attrarli nel Mezzogiorno, che resta la parte più debole del Paese, e quindi qui devono essere spese ed investiti risorse per rendere il Mezzogiorno più competitivo, e perché questo significa anche dare al Paese la possibilità di agganciarsi meglio ad un'idea, ad una visione di Europa, e migliorare anche la crescita economica, che nell'ultimo trimestre ovviamente pone il Paese in una recessione tecnica. E dal nostro punto di vista non si esce da una recessione e non si costruisce un futuro ed una prospettiva ovviamente investendo solo su un grande tema che veniva poc'anzi detto, che è il tema anche della povertà, ma su questo c'erano già strumenti condivisi e discussi con le organizzazioni sindacali, che indubbiamente andavano rafforzati, che indubbiamente andavano implementati nelle risorse, ma che avevano sicuramente una visione, un'idea, una strumentazione che includeva, accoglieva, costruiva percorsi di inclusione e di prospettiva al lavoro. Il reddito è una situazione che tenta di unire due cose inconciliabili, e cioè affrontare il tema della povertà con il tema del lavoro, costruendo di fatto una profonda confusione, sapendo che noi abbiamo un'amministrazione pubblica ferma nei processi occupazionali da oltre 10 anni, ancora lenta sul piano delle innovazioni interne, per cui un'idea del genere resta un'idea profondamente difficile da mettere in campo. E allora le ragioni sono queste. Non ci piace l'idea di un Paese che si divide, perché l'autonomia differenziata spaccherà il Paese, mentre dal nostro punto di vista il Paese deve rimanere coeso, e la coesione è fondamentale per un Paese che all'interno di una idea di Europa compete con le altre nazioni. Le disuguaglianze diventeranno notevoli, perché l'overshot fiscale che produrranno le regioni serviranno a quelle regioni che lo producono, e per quindi su talune materie che sono in capo alle regioni, tra cui l'istruzione, tra cui la sanità, tra cui l'infrastrutturazione, non faranno altro che allungare ancora di più il delta tra il nord e il sud, un delta che tenderà ad essere ancora più forte sul piano generazionale, perché un'idea di sostegno o di finto sostegno a chi il lavoro non ce l'ha, con le logiche e con la modalità che questo governo ha immaginato, proverà a portare fuori altre competenze dal Mezzogiorno, e che negli ultimi 10 anni, dati OCSE, perde 200.000 giovani, e vanno via talvolta i migliori, vanno via i laureati, vanno via quelle intelligenze
che servono al nostro milione, al nostro mezzogiorno, talvolta non vanno neanche nel nord Italia, ma si spingono oltre le Alpi per andare ovviamente a rendere forti le regioni europee. Allora, tante sono le ragioni, tanti sono i fatti che ci portano a questa manifestazione del 9 di febbraio, che vuole profondamente riaprire un dialogo con il governo, vuole rimettere al centro i temi veri che servono al nostro paese, un paese che storicamente è il paese dell'accoglienza, che storicamente è un paese che si definisce ed è una delle potenze industriali, che non può disperdere questa storia e questa caratteristica, e nel Mezzogiorno questo ovviamente si sente ancora di più, e nella nostra regione questo è ancora più forte, e anche questa è la ragione per la quale noi apriremo una discussione a breve anche con il governatore De Luca, perché ci sono, come dire, impegni che anche la Regione deve assumere nei confronti delle sue comunità di rilancio e di possibilità di crescita. CGIL e CISAE intendono incardinare, intendono, come dire, interpretare un'idea che ha una precisa ragione, quella di rilanciare il Paese, e su questo noi abbiamo registrato nelle iniziative che abbiamo fatto con i nostri attivisti, con le nostre RSU, con i nostri pensionati, abbiamo registrato un forte sentimento di condivisione e di partecipazione, e dalla nostra terra, da terra di lavoro, partiranno, come giustamente veniva detto, 30 punti. Questo è un segnale importante, un segnale che ci dà speranza e che ci dà la possibilità di metterci in un cammino nuovo, perché questo Paese e la nostra terra per lo più ha la necessità di incamminarsi in un cammino nuovo, in un cammino che abbia come orizzonte la costruzione di una società più forte, più solidale, con delle opportunità per i giovani che qui ovviamente immaginano il loro futuro, per i pensionati che qui vogliono continuare a vivere una loro esistenza con dignità, e tutto questo ovviamente oggi noi lo dobbiamo assumere come responsabilità. Questa è la prospettiva che ci siamo dati, una prospettiva di cambiamento vero e reale e di confronto vero con un governo che deve cambiare il senso di marcia, perché la scelta che ha fatta è una scelta che ci porterà sicuramente sull'orlo di difficoltà finanziarie ed economiche e non costruirà prospettive di lavoro per nessuno.